ecco qua la sistemazione delle cuffie HG, che ha dei fili un po' troppo corti e quindi ogni tanto mi tocca intervenire, però non ho mai avuto questo dispositivo qui, la terza mano cosiddetta, e invece devo dire che funziona molto bene. Si riesce a tenere il cavo, qui c'è anche una bella lente di ingrandimento con la sua lampada sotto. Direi che il risultato comunque è abbastanza buono.